Seduta in una banchina, nella stazione del Corriere Montebella, teneri tra le mani, back up a sette conti lesci Devi mirare il disegno, che aveva fatto per te La ragazza di Cronaca, e ti enceri perché lei non si sa Mi manca il tuo sorriso, e tutto quello che eri Mi manca quel tuo sguardo, che non mi dava ieri Ma adesso tutto è diverso, sei andata via da me E io tengo ancora qui, seduta in una banchina Grazie a tutti